bambini divertiamoci ora a cantare e suonare insieme gli elefanti giocherelloni prendo sempre la manina destra e ci facciamo aiutare da papà e mamma tengo la mano rotonda come se tenesse in mano una pallina vado a posizionare il pollice sul do e vicino c'è il suono re abbiamo cantato do re do e così suoniamo meglio ancora se canto e se suono insieme provo io do re do provate anche voi allora come sempre prima faccio io cantando e suonando poi fate voi cantando e suonando e io vi accompagno comincio do re do provate voi benissimo e allora siamo pronti per suonare questo brano attenti che stanno arrivando io già li sento grandi zampe e proboscide si canta e si suona insieme do re do do re do do re do si riparte do re do sempre cantando e suonando insieme do re do parto sempre dal do do re do do re do bravissimi ultima volta sempre dal do do re do ancora do re do ancora do re do e alla fine con un salto vanno via molto bene bambini e adesso vediamo ancora un momento come si disegna questo simpaticissimo do allora attenti bene ho sempre bisogno del rigo musicale lo riconoscete il do con la sua lineetta il pallino colorato e la gambetta guardate un po il re avete visto che il re è scritto un po più su rispetto al do ok allora provo io do re do e sempre il momento di silenzio dai cantiamo insieme con il ditino eh pronti via do re do bravissimi bambini e adesso che siete dei musicisti divertitevi con questi brani ciao